Ben ritrovati con le previsioni meteo per il Friuli Venezia Giulia di sabato 23 febbraio. Cielo in genere sereno o poco nuvoloso per il passaggio di qualche velatura. Soffierà bora forte sulla costa, moderata in pianura e vento a nord-est e sostenuto anche sui monti. Temperature massime in calo. Le temperature. Sulla costa, meno 2 più 1 grado di minima, 3-6 gradi di massima. In pianura, meno 3, 0 gradi di minima, 5-8 gradi di massima. A 1000 metri, meno 2 gradi e a 2000 metri, meno 5 gradi. Una rivederci a tutti e alle previsioni meteo di domani.